E questo è il nocciolo, quando tu ringrazi, dai grazie, esprimi la certezza di essere amato. E questo è un passo grande, avere la certezza di essere amato. E la scoperta dell'amore come forza che regge il mondo. Dante direbbe l'amore che muove il sole e le altre stelle. Non siamo più viandanti e rabondi che vagano qua e là. No, abbiamo una cassa, dimoriamo in Cristo e da questa dimora contempliamo tutto il resto del mondo. E adesso ci appare infinitamente più bello. Siamo figli dell'amore, siamo fratelli dell'amore. Siamo uomini e donne di grazia.